No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Anche se qualcuno esiste a dire, a dire che cosa? Anche se qualcuno esiste a dire, che non esiste. E bene, se non esiste, esisterà. Che differenza fa? Grazie a tutti. Un passo ero e un po' che fa i xerrati al sol, corre verso casa e bosca i or. Un anno estella, luna, luna, ando un monti, un manto, termedì. S'uglia, beti, xingola la luna, ritocca, metzanotte, campadì. E ora è, è una cale, è un riscere, dietro sale. Non è in là più, ma tutto è canto. È una cale, è felice il cuore. Entra l'ora, è stella, luna, luna, anno un monti, manco, termedì. Suglia, beti, xingola la luna, ritocca, metzanotte, campanì. E ora è, è Natale, è nel cielo, dietro sale. Non è in là più, ma tutto è canto. È Natale, è felice il cuore. È Natale, è felice il cuore. È Natale, è felice il cuore. Allora, in una storia, dice a Gesù, bambino, non posso portarti i miei cento ombrellini, si chiameranno. Allora Gesù, bambino, prese la stella pomietta, la rivise in cento versettini, e fece un ombrellino per ogni ombrellino. Il padre di San Israele, il padre di San Israele, il padre di San Israele, arrivò da TV, perché il prese, il padre di San Israele, non trova il rumore del San Israele. Ma il padre di San Israele, non è un po' più, è la potente. Il regista cominciò a gridare, non sapeva come fare, ma Gesù, quando la mattina, ha fatto il suo scuola la stella. Allora cominciò la trasmissione, e che tutti i tuoi uomini sono i suoi uomini delle scuole. Tutti i grandi e i castelli, tutti i ovesti, aveva sulle due porte, ma lui mi sape che il cuore non è la madre. Tutti i grandi e i castelli, che le busco, che i libertini, crede, però non serve poco a miedere. Ma non è la notte di Natale, per i mari, ai, di niri, la rincenso e oro, odore del tuo cuore. Sardino sulle ponte, perché tutti e tre si visano a sede. E felice il cammino le portò dal bambinello. Grazie. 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 Grazie.